Non mi chiedere! Nooo! Non mi chiedere! Aaaaaah! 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 Cato, muo' rinasce! Ma... Aaaaaah! Aaaaaah! Bro, mas que que é essa?! Aia! Aia! Aaaaah! Aaaaaah! Aaaaaah! Nossaaaaaaa! Aaaaah! Aaaaaah! Bro, abbiamo solo una vita! Ma bro, abbiamo solo una vita! Cosa dovremmo fare? Ma bro! Eh, appunto! Oddio, ma mi ricorda tanto Catmire sta cosa! Ah, figa! Guarda la mia! Ah! Però tanto non c'ho il mio back pocket così puccioso, sembra Pingu! Vabbè, dai, è bella come skin! Ah, no! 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 Vada! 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 Torniamo in lobby! Vada! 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 Vada!